Era freddo quel giorno, come era giù una scaduta di primavera. Una voce sembrata lontana si avvicinava sempre più, le mani piuttosto tremanti chiedevano contatti certi ai rifiuti. I soliti pensieri dei soliti rischi frenavano un tempo immobile, ogni piccolo gesto sembrava casuale, come ogni nota tentava, furtiva un nuovo motivo. La storia si ripete, la storia sembra uguale dell'amore che fa capolino, timido, incauto, ma che non trattiene e muove le proprie pedine. Dove sei? Non so, né forse importa se in bel groviglio non c'è traccia di noi, oh povero illuso, che aspetta la stretta del cuore che pulsa, dello sguardo che osserva la parte misteriosa che più non nasconde. Quella impellente necessità dell'ultimo assalto, dell'ultimo muro che ancora sento di poter abbattere. Dammi un segno, un titolo, uno sguardo, una stretta, così che sia strenezza o soltanto poesia. la storia. The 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 Grazie a tutti.